Oggi vado a fare un dolce golosissimo dal nome, almeno per me, impronunciabile, Karpatka. Però io sono sicuro che è un disastro la mia pronuncia, ma quando vedrete il risultato, il Karpatka diventerà una cosa comune per voi. Allora, si va a fare prima la crema. Metto del latte in un pentolino e lo faccio riscaldare. Poi l'estratto di vaniglia, zucchero, amido di mais e poi le uova. Una e due e si mescola tutto bene. Il latte è caldo, ne prendiamo una parte e poi lo mettiamo nella pentola con l'altro latte. Fatta, la verso in una ciotola. Sto facendo tutto al contrario e questo è fantastico. Forse è meglio farlo a questa parte che mi torna decisamente meglio. Copro con la pellicola e la metto a contatto. Questa crema ora si fa raffreddare, non mettetela in frigorifero perché ora è troppo bollente, quindi quando si intiepidisce casomai la mettete dentro. E ora intanto pulisco un pochino e cominciamo a preparare le basi. Allora, pentolino, accendo il fuoco, acqua, latte, zucchero, sale e burro. Ora si fa sciogliere bene il burro e si porta tutto a bollore. Sta prendendo il bollore tutta la farina tutta insieme. Ora si fa asciugare, perché in realtà è proprio quello, si fa asciugare per un paio di minuti, sì, all'incirca. Mettiamo tutto in una ciotola un pochino più grande. Ora dobbiamo semplicemente farlo raffreddare. Lo possiamo fare girando in modo tale da comunque dissipare parte del calore oppure semplicemente lasciarlo lì, decidete voi. Completamente, totalmente raffreddato, cominciamo a inserire le uova, una per volta. Se questo lavoro non vi riesce bene a farlo con le fruste o con la spatolina, potete farlo con le fruste elettriche tranquillamente. Enzo mi ha detto di usare, e non è la prima volta, di usare quella che lui chiama la cucchiarella, ovvero un mestolino di legno. E c'ha ragione, perché con queste spatoline non è che si riesce a fare bene. Vabbè, ma so testone io, non gli volevo dare soddisfazione. Ci si mette la metà del tempo e si fa la metà della fatica. Vabbè. No, perché oltretutto poi, cioè non è solamente che devo usare la cucchiaia di legno, devo andare anche da questa parte, farlo al contrario, anti-orario, però volete avere la verità, si fa meno fatica, c'ha ragione lui, e che mi viene spontaneo andare dall'altra parte a me, non so per quale motivo. Allora, incorporato, a posto. Ora questo impasto dobbiamo dividerlo a metà. Si potrebbe misurare con la bilancia per fare una cosa perfettamente precisa, ma io credo che una volta che l'abbiamo compattato non è liquido, lo dividiamo proprio a metà, così più o meno sì, dovrebbe essere, a occhio dovrebbe andare bene. Allora, 2 stampi 20 cm quadrati di carta forno e ci si va a mettere l'impasto. Uno
parte e questo da quest'altra parte. Tenete presente anche una cosa, che non è che se sono uno leggermente differente dall'altro succede qualcosa. Poi lo vedrete una volta che andremo avanti nella ricetta. E ora semplicemente dobbiamo distribuirlo in modo omogeneo all'interno della teglia. Allora, ora andiamo in forno. Le metto tutte e due perché tanto c'entrano tutte e due. 200 gradi forno statico per circa una quindicina di minuti. A dopo. Allora, nel forno abbiamo le basi della copertura e ora questa è completamente raffreddata, tra l'altro poi dopo l'abbiamo messa anche in frigo e ora tolgo la pellicola, ammorbidisco la crema con le fruste e comincio piano piano ad aggiungere del burro morbido e lo faccio via via incorporare e arriviamo alla fine. Perfetto, questa crema è pronta, metto la pellicola sempre sopra e ora la conserviamo in un luogo fresco. Si può mettere anche in frigo, però se la mettiamo in frigo, che succede? Il burro tende a diventare duro, quindi va fatta di nuovo, portata a temperatura ambiente e lavorata un secondo. A dopo? Allora, le basi sono fatte, le vedete? Devono venire così, assolutamente devono venire con queste forme un po' con uno sfogo un po' così. Allora, ora serve, questo sì, serve un cerchio da torte. Ci mettete la base, scegliete quello che volete come base, nel senso uno dei due lo scegliete. Ok? Poi questo sì, questo è comodo avercelo, l'acetato, perché mettendoci poi la crema, poi si deve staccare bene, altrimenti si appiccica. A questo punto ci si va a mettere la crema. Prima di metterla tutta però, se scegliete che questa parte sia la parte superiore, girate, perché sicuramente ci saranno delle parti un po' vuote, ci mettete un pochino di crema, altrimenti rimangono vuote, no? E ora andiamo a mettere la crema sopra la base e ora va distribuita in modo omogeneo. Si prende la parte superiore e si mette sopra, opla, si preme leggermente, ma proprio leggermente, e ora questa va in frigo. Ci vediamo quando si è raffreddata completamente, 3-4 ore, boh, comunque minimo tenetela 2 ore in frigo, minimo. Ci siamo, è stato in frigo, la verità ce l'ho lasciato una notte intera, allargo leggermente lo stampo, opla, papan. Avete vista voi prima di me, Bellina? Togliamo l'acetato. L'effetto è notevole, veramente. Ora ci si mette lo zucchero a velo sopra. Non male, non male. Guardate, vi faccio vedere anche qui che ha fatto una piccola rientranza. E lo sapete che faccio? Mi prendo proprio quella rientranza. Non l'ho tagliata benissimo. Va bene, è uguale. Mamma mia. Cioè,